Un ragazzo come te La gente mi fissa, mi scansa, eppure ho due occhi e due mani e un cuore come tutti Vago per le strade da ore, ho freddo e ho i piedi distrutti Penso al sole della mia terra, quel che non mi manca invece è la guerra Non vedo più fucili qui, è vero, ma lotto per non finire in un buco nero Quando la notte arriva e cerco di dormire, vedo mille volti e corpi sulla riva che ha smesso di soffrire Allora mi sveglio con una paura che mi toglie il respiro e penso io ce l'ho fatta, sono vivo E mi tranquillizza ciò che ora ammiro, questo cielo che prima pativo ora è il mio più grande amico Perché lo guardi anche tu che mi vuoi bene ed io un po' allevio le mie pene Allora in fondo non siamo così lontani perché lui trasmette quanto tu mi ami Non deve essere stato semplice per te dire Scappa figlio mio per il tuo divenire Sapevi che non mi avresti rivisto più Mi hai dato tutto quel che avevi e mi hai detto vai avanti e non tornare qua giù I tuoi occhi in quel momento non li dimenticherò mai Andrò avanti per te mamma Fiera di me tu sarai